Non voglio, non posso credere che il male sia per gli uomini la normalità. Non mi lascia andare, perdo la pazienza, mi fermo di botto, le grido basta! Basta, vattene! Vattene! Subito! Spar... Io voglio, io bravo in questo momento, baciare, bagnare di lacrime soltanto quella terra che ho abbandonato. Non voglio, non accetto di vivere su nessun'altra! Mi volete ridicolo? Io faccio il ridicolo per voi. Grazie! !? La verona우ca! Prabiare... Grazie a tutti.